Si chiude un 2009 difficile, un 2009 che ha visto attraversare la crisi tutto il Paese e ovviamente anche la nostra Regione. Noi abbiamo fatto fronte a queste difficoltà mettendo risorse per i disoccupati, mettendo risorse per il rilancio dell'economia per le imprese e soprattutto facendo un grande intervento sulle infrastrutture. Ricordo a tutti i cittadini che per la prima volta dopo 20 anni in questa Regione si aprono grandi cantieri, abbiamo appena aperto i cantieri della Villesse Gorizia. Infrastrutture, quindi innovazione per le nostre imprese e soprattutto abbiamo lavorato anche per costruire l'Euroregione perché è necessario che i nostri mercati possano estendersi ad est, ai Balcani e al nord dell'Europa. La Regione fa la sua parte, non vogliamo lasciare nessuno indietro, né le nostre imprese né i nostri cittadini. C'è stato su questo una grande coesione del Consiglio regionale, sia delle forze di maggioranza che di quelle dell'opposizione. Per questo stiamo preparando una finanziaria che sarà certamente difficile perché abbiamo molte meno risorse degli anni scorsi, ma che però garantirà ai cittadini i servizi, la salute, la sicurezza, quanto è necessario per una vita dignitosa che riguarda tutte le nostre famiglie. Il 2010 sarà un anno di ripresa, io ne sono convinto perché questa nostra comunità ha superato momenti difficili, li ha superati nel dopoguerra, al momento della ricostruzione del Friuli, l'esodo dell'Istria e della Dalmazia, momenti che hanno visto grande difficoltà in tutta la nostra comunità, ma i cittadini di questa regione hanno saputo rimboccarsi le maniche, lo faranno anche questa volta e sappiano che avranno una guida, un presidente, una giunta regionale che sarà in grado di guidarli verso una prospettiva di fiducia, perché di fiducia e di ottimismo abbiamo bisogno, che si associ alla nostra buona volontà.